10 5 4 3 2 1 vai 50 schistere 2 lunga per destra 3 apre lunga lunga apre in sinistra 3 in sinistra 3 per destra 3 in sinistra 3 apre 30 sinistra 3 lunga 30 a rail destra 3 lunga lunga destra 3 lunga lunga 20 alle piante sinistra 3 per destra 3 sinistra 3 per destra 3 apre vai sta in mezzo destra 3 per sinistra 3 in destra sinistra 3 apre per destra 3 corda in sinistra 3 meno meno apre vai 10 alle piante sinistra 3 per destra 3 diventa 2 lunga lunga apre 100 vista sta in mezzo a rail sinistra 3 apre per destra 3 lunga in sinistra 3 10 destra 3 per sinistra 3 diventa 2 diventa 2 per destra 3 lunga in sinistra 3 per destra 3 apre diventa destra 3 lunga apre attenzione attenzione inversione sinistra dislivello ritarda destra 3 per sinistra 3 lunga per destra 3 lunga alle case attenzione sinistra 2 apre alle case attenzione sinistra 2 apre per destra 3 in sinistra 3 30 al palo sinistra destra 3 meno meno in sinistra 3 apre in destra sinistra 3 meno meno in destra 3 apre vai 50 alle piante destra 2 lunga apre in sinistra 3 lunga apre in sinistra 3 per destra 3 20 sinistra 3 meno meno diventa 3 lunga lunga 3 meno meno diventa 3 lunga lunga per destra 3 lunga in sinistra 2 per destra lunga in sinistra 3 per destra 1 turno alli turno 20 20 Grazie.